Benvenuti qui MegaRaisman con un nuovo Fideland e questa song che è veramente nice Voglio che io canti non mi perdo mica in sciocchezze, come sempre, ne? Nintendo Switch, il termazzo è scema, io non voglio aspettare Legend of Zelda Breath of the Wild, Mario Kart e Finire Arms Voglio la Switch perché posso giocare un po' dove mi va Lux edition, no, non mi arriva, colpa di Satoru Shibata E io no, no, non ci sto, meglio prenotarla dal Giappone Però non voglio pagare le spese, l'esperizione Voglio la frutta anche sulla Switch, sulla dock station e sulla TV 720p o 1080p, niente, io il monitor 2K Voglio la frutta anche sulla Switch, sulla dock station e sulla TV 720p o 1080p, niente, io il monitor 2K Voglio la frutta anche sulla Switch Niente, canne la Switch Niente, canne la Switch Niente, canne la Switch Toiletro Come 선물